Lupo baldo Lupo baldo è molto coraggioso, non ha paura di niente ma quando il gatto fa lupo baldo ha paura quando la pecora fa lupo baldo ha paura quando il cane fa lupo baldo ha paura quando la gallina fa lupo baldo ha paura ma quando il gatto fa lupo baldo sente non ha paura mamma lupo baldo non ha paura di mamma lupa e quando mamma lupa lo coccola lupo baldo non ha paura di niente finito non ha paura di niente